Ciro, GOOOOOOOL! GOOOOOOOL! Lazio il vantaggio! Ciro, Ciro, invabile! Doverso! Sempre lui! Ciro, per la papà! Ciro, c'è mezza sempre tu! Lazio uno! Borussia Dortmund è zero! La ricorsa, lo spiovente in area! GOOOOOOOL! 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 GOOOOOO Lecce a due! Borussia Dortmund a cero! GOOOOOOOL! GOOOOOOOL! ACPA! GOOOOOOOL! ACPA! GOOOOOOOL! ACPA! ACPRO! 3! 3-1! VOR LA LAZZIO! GOOOOOOOL! La va a chiudere! ACPA! ACPRO! Un assist eccezionale di Ginuzzo! Bello papà! ACPRO! Divietta destro! Mette dentro il pallone!